L'opportunità per il pareggio, gol sbagliato, gol subito, Merino combina con Ragusa, assista al bacio per Dino Fava e 3-1 per la Salernitana. L'abbraccio tra Fava e Ragusa festeggia la Salernitana che nel momento di difficoltà trova la forza per chiudere la partita. Doppietta personale per Dino Fava che sale a quota 3 nella classifica dei cannonieri.